Uno spirometro, una poltrona oncologica per i pazienti che affrontano cure e chemioterapi che ancora decori per il reparto di pediatria. Li hanno donati oggi all'ospedale Vittorio Emanuele Di Gela i rappresentanti del Movimento 5 Stelle. La donazione è frutto dell'accantonamento di parte dei stipendi dei consiglieri comunali Grillini, Virginia Ferruggia, Enzo Giudice, Angelo Amato e Simone Morgana e degli ex assessori Nuccio Di Paola, Chetti Damante e Pietro Lorefice per un ammontare di 3.600 euro tenendo fede all'impegno assunto con la cittadinanza alla vigilia delle consultazioni amministrative. Il senso innanzitutto è quello di poter mettere a disposizione parte dei nostri stipendi, dei gettoni di presenza, dei consiglieri e degli ex assessori del Comune di Gela a disposizione appunto dei cittadini. Abbiamo chiesto all'azienda ospedaliera di poterci dire quelle che erano le loro esigenze considerato il budget nostro che era di poco meno di 4.000 euro e siamo riusciti a comprare uno spirometro, una poltrona per la chemioterapia e alcuni addobbi che ci sono nella pediatria. Sono degli strumenti che mancavano e che all'ospedale sicuramente faranno comodo e faranno comodo a tutti i cittadini che li usano. Cosa è il cambio epocale di questo ospedale? Assolutamente no, è una goccia chiaramente nel mare, però è il senso di come la politica per una volta può mettersi le mani in tasca e donare dei denari direttamente ai cittadini. Chiaro che noi possiamo anche acquistarlo, però la sensibilità che sia dell'associazione, del gruppo politico, del singolo cittadino, un movimento di attenzione per i bambini che vivono un momento di disagio in ospedale perché stanno male è assolutamente importante. e addirittura l'avere reso il reparto con piccoli accorgimenti ma importanti, così più a misura di bambino, rende sicuramente l'esigenza meno pesante per il bambino perché il compito nostro, come dicevo prima, è quello sì di curarli ma anche quello di non creare un trauma per il fatto che non sono a casa e sono in un ambiente diverso.